Un'altra poeta molto importante, in cui il Festival Europa Inverse, la Casa della Poesia, è molto legato da molto tempo, è Ottavio Rossani, che è poeta, critico, scrittore, personaggio nella cultura italiana poliedrico. È stato giornalista del Corriere della Sera, lo è ancora per molti anni, è inviato speciale in molte circostanze, anche in paesi lontani, e attualmente è responsabile del blog Poesia, per la sua passione, che ha creato lui stesso, e che è uno degli strumenti forse più importanti che ci sono in questo momento online, quantomeno per la conoscenza e la diffusione della poesia e di tutti gli eventi che ruotano intorno alla poesia. Ma è anche un poeta con molti libri all'attivo, tra cui l'ultimo, La Luna negli occhi, che ha vinto anche premi prestigiosi, quale il Camaiore 2021. La sua è una poesia molto ricca di tematiche legate all'esperienza individuale, anche alla sua terra, la Calabria, con cui nutre un rapporto di amore e odio, molto amore, ma anche molto risentita per la scarsa valorizzazione che ha avuto in tutti questi anni e le grandissime potenzialità che ha. E quindi il tema del ricordo, dell'infanzia e della fanciullezza del tempo passato, ritornano con uno sguardo spesso disincantato, invece, sul presente, ma sempre animato da un desiderio di futuro riscatto che non manca mai. Ottavio, prego. Nudità Spogliati dei vestiti quotidiani, lasciate in ufficio le nostre maschere dipinte, Ci amiamo qui, sul tappeto volante della mia stanza. La rincorsa dei desideri non esige spostamenti, né costrizione, né corazza. Basta una musica e una carezza, protagonisti di un tempo inventato, nessuna difesa su questa scena. Tornare nelle maschere d'inganno con un solo gesto elegante, un leggerissimo bacio senza voce. Distonia Fredda, la tua mano vermiglia mi trasmette un brivido gentile. Parli e parli. Ti tocco e ti sento smarrita. Chiedi quale forza avrà l'amore nel mio viso rivolto al mistero. Mi trascini in un alone d'inquietudine. Nella notte ci fermiamo in questa locanda. Prima non esistevi. Ora sei distonia. La tua procace disarmonia mi attrae E mi sconfina in un'attesa incerta. Ora chiudi gli occhi e tacchi. Partiremo domani E ti racconterai abbracci e baci. Non ci sono più segreti. Andiamo avanti senza temere fantasmi. Puoi anche urlare con me. Saprò ascoltarti finché vorrai. Carnosa dea del desiderio. Non rovistare nella mia furente libertà. Non abbugliare lo splendore che hai magicamente risvegliato Quando ti sei avvinta In me. Diaframma Ti ho rincorsa su un filo nascosto di luce. Mi hai ricevuto con il sorriso sulla soglia. Negli occhi Lo sfavillio di un viaggio a colori. Librati in aria Tra sogno e nuvole Senza nostalgia Non abbiamo Senza nostalgia Abbiamo ancora tempo. Quante sorprese Riempiranno I vuoti di tempo o di spazio Di questa nostra vita in ipotesi Come non fossimo reali. Invece siamo vivi e forti di desideri e attese Questo amore non si scioglierà Era la promessa Darà buoni frutti Invece sei andata via di notte Senza mettermi al corrente dei fatti Da allora Non posso raggiungerti Genève Ho parlato con te per tutto il viaggio Quanti pensieri Affioravano e poi sparivano Resta il mio dolore Grande quanto la tua bellezza Legame indelebile della sera Del primo sguardo Ora denuncio per te Per noi La crudeltà della storia Per te si è aperto un diruppo assassino Sei precipitata senza possibilità d'appiglio Io, ghiacciato, inerme Sono rimasto testimone Dalla rapida dissolvenza Il lago qui è calmo stanotte Quella volta che venimmo insieme Era arruffato dal vento La fontana sull'acqua è ancora una magia Sotto lo scroscio La musica Le luci Il freddo Come allora Tutto uguale Manchi solo tu Eppure Amore mio Sei ancora con me Un delirio In un lungo sonno agitato Ti ho ritrovata tra gli specchi del lago Affacciata So che gioivo La meraviglia di una carezza Mi vuoi ostinato a vivere E vivrò Saccheggiando i tuoi passaggi Sui luoghi della memoria Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti